Buongiorno. Ho detto tu distribuisci, sì, ma se ognuno ti dà Eccoci, quasi pronti. che magari li Silenziato, vedo. È silenziato? Questa roba va bene. Oh, può passare. Biondo. Allora, io vi ringrazio tantissimo di essere arrivati da noi a Capriva del Friuli, in questo meraviglioso comune. E che dire, io passerei subito parola a Daniele, perché mi fa da spalla o io faccio da spalla qui. Insomma, facciamo le cose a due. Sabina emozionata, applauso per Sabina. Dove sei? Questa qua. Allora, io intanto saluto il presidente della GFF, presidente grazie, e amico del folklore, amico del gruppo folcloristico di Capriva. Il presidente anche dell'Unione UGF, che ci siamo visti presto stamattina. Presidente, grazie di essere venuto anche tu oggi qui a Capriva del Friuli. Il saluto va però a tutti i gruppi rappresentati dai stendardi qui presenti a Capriva del Friuli. E un saluto particolare, ma insomma quest'oggi giochiamo in casa, alla Presidente e al gruppo folcloristico Michele Grion, col quale inizio perché... Perdonatemi, mi sono dimenticato di salutare Don Ugo. Don Ugo non mi... è là, e c'è anche un rappresentante della Filologica, quindi grazie Don Ugo anche tu in casa, ma anche grazie alla Filologica di essere qui presenti, e poi faremo anche un pensiero proprio sulla Filologica e su questa giornata. Dicevo, il grazie Sabina al gruppo folcloristico Michele Grion, perché questa giornata che oggi avete organizzato e che noi con giusto orgoglio diciamo ospitiamo qui a Capriva del Friuli, è una giornata importante, credo, per il gruppo, per il movimento folcloristico regionale e per il movimento folcloristico caprivese. Evidentemente veniamo anche da un periodo difficile, non semplice, quindi vederci qui oggi senza mascherina, diciamocelo, è anche una grandissima boccata di ossigeno per le nostre comunità, per le nostre famiglie e per il movimento folcloristico in generale. Questa giornata credo che sia anche una piccola ciliegina sul lavoro che state facendo, Sabina. Io chiedo, ripeto, perdono agli altri, però una parola sul mio gruppo oggi la spendo, perché è un gruppo trainata da una presidenta, ma è soprattutto Sabina, un direttivo e un gruppo di volontari in generale fantastico. Avete lavorato tanto per questa iniziativa, vi assicuro che le telefonate e le riunioni a casa di Sabina sono state numerosissime, perché questo era veramente un momento a cui quel gruppo ci teneva veramente. Quindi ospitarvi qui, ripeto, oggi per noi è un giusto motivo di orgoglio. Spero che sia una giornata all'insegna anche della felicità, ma soprattutto all'insegna dei valori che voi portate con i vostri gruppi folcloristici, che sono quelli delle nostre tradizioni, delle nostre radici. Io poi, Sabina, nel momento in cui magari i rappresentanti del gruppo, ho voluto aprire il libro d'onore del comune di Capriva del Friuli e aggiungere una pagina nel nostro libro d'onore, cioè il libro in cui registriamo dei momenti importanti per questa comunità. E quindi se i rappresentanti dei gruppi qui presenti oggi inseriranno la loro firma, resterà nel nostro libro d'onore e sarà a rappresentare, come dicevo, le nostre tradizioni, le nostre famiglie, le nostre radici, la cultura friulana che noi rappresentiamo qui oggi, e soprattutto per i nostri giovani, perché se
non ci ricordiamo da dove siamo venuti, non possiamo aver futuro. E quindi io credo che noi qui oggi ce lo ricordiamo bene, ben saldi con le radici, perché il futuro deve essere assolutamente di questo territorio friulano. Grazie a tutti. Parlando di radici e di bambini, abbiamo voluto quest'anno fare una esibizione all'interno della scuola primaria di Capriva e insieme ai bambini dell'infanzia ci siamo proprio riuniti davanti all'ingresso della scuola e abbiamo potuto esibirci in alcuni brevi balli. A seguito di questa esibizione sono stati fatti dei disegni che sono stati messi in mostra e oggi sarà l'apertura ufficiale della mostra. Vedrete dei capolavori incredibili, veramente quello che poi è rimasto ai bambini, oltre ai vestiti, ma anche gli strumenti, che loro non avevano mai visto una fisarmonica o non avevano mai visto il liron, e sono stati veramente rapiti dai suoni che provenivano da questi strumenti. Allora io direi che possiamo dare la parola ai presidenti. Legano. Eccoci qua. Funziona? Sì. Ecco, buongiorno a tutti, buongiorno in particolare al sindaco che è molto preparato e ha praticamente detto tutto quello che c'era da dire. Da parte mia e da parte dell'UGF, un ringraziamento al gruppo di Capriva. È un'iniziativa meravigliosa, praticamente unica nel nostro patrimonio nazionale. Il fatto che i gruppi folcloristici di adulti, ma anche dei bambini nell'altra associazione giovanile, si ritrovano in un momento sì di gioia, di condivisione del folklore, ma con questo modus operandi, il fatto di portare a conoscenza la propria comunità che esiste questa tradizione popolare, che è radicata e che è portata, e lo vediamo con questi meravigliosi costumi, portata ancora addosso. Quindi io mi fermo qua perché dobbiamo passare a tutto questo numeroso e ricco programma che è stato preparato e ci vedremo più tardi anche in modo conviviale. Grazie a tutti voi. Grazie Claudio, passiamo la parola al nostro amico Fausto, presidente dell'AGFF. Grazie, buongiorno a tutti. Inizio anch'io ringraziando naturalmente il gruppo folcloristico caprivese Michele Grion per l'accoglienza, ringrazio anche il signor Sindaco per questa splendida opportunità che ci dà nella sua casa. Diciamo che la GFF, forse alcuni non lo sanno, ma è nata nel lontano 1986, la prima volta in cui è stata realizzata la prima danza comune. Aveva un senso questa danza comune che è stata poi ripetuta per altre volte con altre danze. Il senso era quello di avvicinare i gruppi che a quel tempo risultavano divisi nel loro campanilismo, giusto o non giusto che sia, comunque era così. C'è stata la volontà di metterli insieme, di creare un'amicizia profonda fra i gruppi e da quella volta noi ci ritroviamo ogni anno o quasi, a causa pandemia, però ci siamo sempre ritrovati con affetto e con passione. E come diceva giustamente Claudio, è un segnale che noi portiamo nelle varie comunità per far vedere che il folklore è vivo, il folklore è condiviso, è una cosa sentita anche fra i giovani. Per cui giustamente Sabina sottolineava anche il rapporto con le scuole, con i bambini, cosa che ogni gruppo fa nel proprio paese. È importante questa nostra missione perché, sottolineava il sindaco, le radici sono una cosa importante perché l'albero può cambiare foglie ma le radici rimangono sempre quelle. Quindi è importante sapere da dove arriviamo per sapere dove potremo andare. Io non mi dilungo di più, voglio solo ricordare con affetto anche il compianto Gianfranco Grion e sua moglie, li ricordiamo qui oggi. Mi sentivo di fare questo ringraziamento perché Gianfranco ha creduto sempre nella GFF, è stato per lungo tempo e sarà sempre vicepresidente. Saluto in questo momento anche il presidente che mi ha preceduto, Michele Gasparetto, e saluto anche il presidente emerito Giorgio Miani che oggi non può essere con noi causa piccoli problemi di salute. Quindi chiudo qua, vi ringrazio di nuovo, buona festa a tutti
e che sia come deve andare, bene sicuramente. E ora passiamo alla parte più ufficiale, abbiamo un pezzo. Gruppo folcloristico Sot la Nape. La firma sul libro la facciamo subito. Ah sì sì. A seguire i danzerini di Aviano, Federico Angelica. Giratevi. Ah, eccola. No. Ci segue, il fotografo ci segue. Oh, grazie. La firma. Ballarins de Riviere. No. Danzerini udinesi. Pasian di Prato. Santa Gorizia. Sì, decisamente. Lis Primulis di Zampis. Giriamoci. I danzerini di Lucinico. Bene, firma. Il gruppo di sì, non arrivavi a dir il nome, il gruppo di Sappada. Ce lo dite? Ecco, la prima volta che partecipano alla FRAI di primavera e siamo onorati di avervi per la prima volta. I ballarins di Buie. Sabina giustamente non si autonomina e allora la nomino io al gruppo folcloristico il gruppo folcloristico caprivese Michele Grion. Grazie per la splendida giornata insieme, Capriva del Friuli, 19 giugno 2022. Allora, avrei piacere di donare il nostro piatto ricordo anche al presidente Degano e al presidente Di Benedetto.
piacere anche di avere sul palco un attimo il rappresentante della Filologica. Un caprivese doc al quale regaliamo anche un piatto a ricordo di questa giornata e anche avrei piacere di avere Don Ugo Bastiani. Per favore. Fatta l'ombrena, dai. Allora, noi siamo particolarmente legati a Don Ugo e per questo abbiamo pensato di donare anche a te questo piatto ricordo. E poi in una di queste giornate tu hai detto una cosa e noi non ci siamo dimenticati. E abbiamo pensato di donarti il fazzoletto da spalla dei maschi del nostro gruppo, così anche magari quando fai la celebrazione lo puoi fare a volte. Solo 2 parole. Ma già posso che quando c'è Carlin prendi sto figlio. Dai, che barbaro è stato. Vorrei dirvi, io ringrazio molto Sabine perché abbiamo lavorato, perché crediamo. La messa oggi io l'ho fatta in funzione di quello che è stato detto. Ricordate che voi, ringrazio il fazzolettone perché sono nato scout e l'ho sempre portato con gusto, credendo a quei valori. Non portate solo la musica, non portate solo le tradizioni, ma portate tutti i valori di un passato che un nostro, io ho avuto la fortuna di conoscerlo, che era padre Turoldo. Ho fatto anche 2 recite con lui. Mi ha detto: Don Ugo, chi non fa memoria del suo passato non ha... Capite? No, non si sente. Voi siete chi non fa memoria del suo passato non ha futuro. E vedendo soprattutto questi piccoli, un lavoro che qui caprivesi come sempre, l'inventiva non gli manca come il vino e ti dà gioia, come diceva il mio amico sindaco qui. Peccato che non è come Pepone, insomma. Per cui non posso notare come. Voglio dirvi solo questo, che abbiamo con Sabina pensato, la messa noi la facciamo soprattutto fondata sulla danza. E quindi se mi trovate lunedì al Coroneo, portatemi un bicchiere di vino. Si può stare fermo. Chiudo solo questo: ringraziare Giorgio Miani che non è qui e io lo aspettavo con affetto perché sono venuto tante volte a Pasiano e poi abbiamo preparato, chi di voi era, quella stupenda festa giù in Golfo e quella mi ha lasciato un profondo segno e lo devo amare. Non posso dimenticare una persona che mi ha tirato su fin da quando ero piccolo, che è Gianfranco, e lui è quel, io dico, tentativo di uomo che si chiama Giorgio. Quel giorno ha detto: papà,
Michele, avrebbe desiderato che i gruppi avessero un assistente. E mi hanno detto, vuoi far tu l'assistente? No. E laggiù mi hanno fatto assistente dei gruppi folcloristici, che siete voi. Ecco, aspettate che venga un po' di pioggia. Non oggi. Tu sta pure. Perché ho bisogno di acqua nel versa, la benedico e vi metto bagno Maria nell'acqua santa. Grazie Don Ugo delle tue parole. E sono arrivati adesso i ballerini di Magnano e Riviera, venite anche voi a ricevere una piccola pergamena a ricordo della giornata e un piatto a ricordo. E apponete la vostra firma sul libro d'onore del comune. Grazie. Allora, adesso possiamo passare Devo dire due parole. Adesso passiamo all'inaugurazione della mostra qui in centro civico, dove chiamo l'assessore alla cultura Linda Fantin con me, che inaugurerà assieme a te, Presidente. Una sola parola velocissima, perché le nostre scuole, quando hanno avuto l'input, non avremmo mai pensato la mole e la qualità del lavoro espresso, fatto. Quindi diciamo, se riuscirete a vederla nelle prossime giornate per i caprivesi, resterà aperta tutta la settimana. Le scuole di Capriva, la scuola dell'infanzia e la scuola primaria hanno fatto il disegno, un pensiero, un tema, un pensierino su quello che è il mondo folcloristico per loro. Sabina, una cosa bellissima di cui andiamo orgogliosi, e siccome abbiamo parlato di radici, quelle sono le nostre radici ben salde. Quindi possiamo spostarci verso il centro civico e ancora un applauso a tutti voi presenti.
È stato il sogno di tutti noi, no? Intanto vi ringrazio che ce l'hai. Il fazzolatore, come vi dicevo, e la messa l'abbiamo impostata così. È simbolo di unità, è simbolo soprattutto di una storia che oggi la rendiamo finalmente viva di nuovo qui in Chiesa. Che portate nelle paesi dappertutto ciò che Gesù ci ha chiesto: l'unità, la pace. E oggi penso siamo tutti felici. Io ho tanta pace nel cuore. Un giorno ho venuto da che li abbiamo un po' dimenticati. E allora cominciamo. Dal nome dal Padre, dal Figlio e dal Spirito Santo. Cristo,
tutti i secoli dai secoli. Come sapete, e sentendo la parola del Signore, c'è una cosa. Dal Signore, vostri Dio, che sua menazza sulla leggete, nulla che è soltanto. Con lui in teste, avete attraversato un deserto grande e tremendo, nulla che era i sarpini caposavi col flato, scriviosi, liservis e neanche un po' di acqua, perché non si dismentiasse di lui, che l'ha fatto venire fuori dal Greco e che ti ha dato da mangiare al deserto la madre, quindi voi non conoscete. Parole di Dio. Grazie. Le prime lettere di San Paolo Apostolo a Caini Corinto. Fratis, la voce di benedizione, come ne di, noi si è fatto tutto il sangue di Cristo. Il pane, con crevini, noi si è tutto col cuore di Cristo. Perché che il pane è un solo, non così in tanto, o se non qual solo, perché che tutti, o capire le nostre parti di che sol pane. Parole di Dio. La quintera parte io culmino, sempre più forte come la sera, alleluia, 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 dal Vangelo, Seotto sua. Alaba Dio Cristo. Non potete sentarsi. E dato che sono io che dico, non devi una parola. Tanti lasci mi fase che apprende se sarà il caso. Tu sei stato 4 minuti, 5 minuti di più. Però voi senti bene, se perché io allora, state attenti. Le interessante se che dice fase la traduzione Daniele. Cristo le al panche e che guarda forse perché sei sempre forse io tanto ormai mi si riceve credo un po' di senoni affinché si vado a prendere avesse una misura di flusso contenti le passapienti sapete? Anzi, altri che forse riesco che hanno più ma noi è cosa bene allora senti io come nos domani perdono senza cari partiti di capire ricordessi che io sempre dico e lo devi un gru tra i tanti hanno già fatto e hanno già al nostro fondatore Michelin perché che loro col suo esempio col suo amore per i costumi ma soprattutto per pregare non siamo insegnati a stare insieme. E signora Presidente, io sono contento
sassa sentires. Mi tutto di sinduce. Sono un po' disastroso che non lo sta parlando. Va bene, che non devi preoccuparsi. Ho preso l'intervento di sventurare, perché sono amico. E allora senta, vedete, chi si per me? Nella festa, perché ci sei la stufa e mi spiega. La vera predica, lei vuole con chi si stesso, con la vostra presenza. Noi mai più la Chiesa usa bene, non è nulla in confronto di odio su altri di tra sono mesi, tanti usuti. E sei contento che ti separa perché mi sembra di violare. Per me la cosa più bella, il giorno più bello è la Serafina. E ce l'ho a casa. Mi sono cresciuta 14 quest'anno. Venga qui. Bene. Allora, sera per sapere. Non so stufioni se immaginarsi umano. Però riguardessi che questa statura, i vestiti che partessi, o sono la vita che rappresenti all'ieri, all'ue e il domani. Non è stato in nome, pensate all'ieri. Ma ieri mi ha preparato a me e non altri di questa grande responsabilità Daniele e Sabina e dopo di parlare la vita di me a domani e che facessero altri come all'essere che non so bene però sappi bene di noi. Se io e se questo mai non si sposa che se ti prego. Va bene forse? Allora come ascoltate, ti reso fuori che siete sermoni che sono. Ma sei fastidioso, adesso come venire a Dio di tutte. Ecco. Come facevo? Tanto disegni come ho spiegato a me, ma se parlate di questo ascoltate, come facevo intanto Santina del credo che avevo ancora perché più che si quattro se sul credo che sì, che testimonianza che il Signore non si può dare. Ecco, finché mi d'accordo. La sua fase esatto si è stato tale. E invece che mia fraya sera non c'era Sabrina, che ha un martire che si chiama Sandro, che le sono marito. Io tutti i mariti camminano Martas. Sì, perché loro vanno in paradiso portando altri, se no deve guadagnare. Bene. Allora, come si vede un momento di peso, che si vede una sonata a parlare un suonato, e prima da preghiera, in lentezza classe.
femminese. Parole che si senteva bene e aveva l'amore, se ne penso di là. Noi e lui, dare di sangue. Come facevo la preghiera dei fedeli che è venuta a rompermi il servo, prima di messa. Come sempre. Mi oro una preghiera per lui e una di Marco. Io penso di no, se non di messa con lui. Preghiamo insieme di Zin, ascoltino Signore. Ascoltino Signore. No altri sfurlati, vinguti in regalo dal passato una grande eredità, fatta di fede, di onestà, di buona volontà, di amore e dedizione alla terra e al lavoro, di solidarietà verso il prossimo. Passo, Signore, che la preziosa semenza di queste qualità non venga mai disperduta, ma continui sempre a partire sui frutti. Partist ti prego. Che in Friuli vin davanti a voi la bellezza del creato, in tutte le sue varietà, vin mar, montagne e colline, flums e lagos, un territorio che dobbiamo amare e preservare. Così, bielis ma diversi, sono anche le persone che lo abitano. Disponibus, Signore, a sirin loro il bene, aiutinos alla d'accordo con Dio, a saper mettersi in tempanza che gli altri e a rispettare il loro mood di viodi. Parchis ti prego. I gruppi folcloristici si ripartendo davanti alla tradizione furlana fatta di lenga, musica, chants, bai, poesie, festis, un patrimonio talmente importante che non deve essere dispiaciuto. Fa Signore che anche grazie a giornate di festa e di allegria come questa, le associazioni possono risaldare i loro intenti e c'è la forza di là in avanti, collaborando tra di loro con un vero spirito di amicizia. Parchis ti prego. A voi il nostro ringraziamento va a tutti i cantori e i ballerini che non sono più con noi, ma che hanno fatto in maniera che noi altri si vincano, grazie a quelli che non si hanno tramandati. Fa, Signore, che sapete inciampare gli esempi, in modo che anche noi altri siete un buon tramite per le nuove generazioni. Solo così, per folklore, sarà sempre frae e sempre primavera. Ti prego. Che sono opinioni di lassù, verso la fresca. Come state attenti, voi altri su merito della canzone di prima, mentre partecipo fiata a cantare e tanta fiata metti innanzitutto un desiderio di allora come continui, ecco, mentre parti, dopo quando che ho finito di consacrare, silvestri, senza lumos, facendo un cianco atris prima dell'effertore, d'accordo? Da cabanda di Serino,
Se scappa di Deus che risolve. Così un credo che vive in Deus. Siete d'accordo? E così ti prego, ti concedi volentieri alla Toglese e il ben di spiritualità e di che paz che conquisterai o procuri di riquadrare. Dal domani per Cristo nostro Signore. In essi scudos, ringraziamo il Signore, nostro Dio, a Deus, con l'idea di lasciare a tutti i secoli, al riguardo della croce e del sangue, si offre a te, Lui, agnello senza male, regali che ti aggrada e che ti laude ad implego. Dio e la lei ad uno. Allora, possiamo a tale serata. Perché diventi padrone del cuore e il sangue di nostro Signore Gesù Cristo. Lui l'ha introdotto e sovraordinato alla passione del Sole suo e fatta la preghiera di benedizione e dice, cioè mangiai dolci perché chi del mio cuore che deve venire a
vie parvo altris. Per stessa maniera, dopo che si è nato, il sapà sul Cialis e tornando agli iniziati lo passai su di sempre vicino. Solente e bevei dolce, per sé che chiste, del mio sangue, dal mio offre, vestamente bello, che venirà spandù parvo altris, e partanti di loro a remissione dei peccati. Fase così, per risarsi di me. Quando si è stata a parte dal guardo del sangue di Cristo, ovvero di essere tu saluto al Spirito Santo. Visiti, Signore, le doblezze spaventate per tutto il mondo. E visiti angeli, dai tuoi servitori, in maniera particolare, di San Franco, Anna Maria, e Suzezia Medicina del Triennio, gloria a Dio, agli uomini dentri, ai maestri Capello, anzi parteci grazie a Sabina, che vi dà persona, lo che è stato, la ricordare maestri che vi dà persona. Qualche sbagliato in volta si diceva io ero superstiati, come che cosa io. E allora io ricordino, visiti Signore, che tu hai scomassi del potere, come che tu sono stati medusi a somiglianza del tuo figlio, farsi che vedi su a somiglianza e sole sul deserto. Le visite, anzi le frasi che si sono dove esprimono la speranza del resurrezione, e anzi di che sono quasi il perdono, fasi che il splendore del tuo uso. Vedo per presente di tutti i altri, perché vedevo poter in realtà di essere parte di Betlemme e laudati, benediti, insieme con la Vergine Maria, Madre di Dio, cui a questo conduce senso e trasforma grande come per miesti di Gesù Cristo, gli stessi. Per miesti con lui e in lui, risiede Dio Padre, che tutto può essere unità del Spirito Santo, tutto l'onore e tutte le glorie, per luce secoli, dai secoli. È il simbolo da unità, e come sentiamo insieme al fare resti. Santifici
per solo mans insieme, parolesse ad loro, che sono quel pari nostro. E così sei in unità. Va bene? Non potete tornare a questi passi. Signore Gesù Cristo, che tu has detto in questo che us lasci la paz, us doi la paz. Non sta a dare queste speciali, ma già nella fede di tua Chiesa e indennite di tale dolce e tua paz che è la tua volontà. Tu che tu il sapenies in par in eterno. La paz del Signore, sempre con tutti gli ecco come ponete in mano questi frasi. Saprete per voi che non è mai più iniziarsi e si scaglierà un senso di pace. Fortunados que son las acerca de la vida. Signore, non sono io che tu vedi sacerdotale, ma con tu le sole temporale l'anima vedrai. Allora, prima di finire questa celebrazione con la nostra preghiera, che è stata scritta da Enzo De Russi, vorrei ringraziarvi Duce, prima battuta vorrei ringraziare Don Maurizio che non si è permesso di fare questa celebrazione e vorrei fare un grandissime grazie e dopo lo abbasserai a Don Ugo che ha reso questa celebrazione così unica, particolare, perché
Sainz che ha avuto la fortuna, l'onore di poter stare così a capo, perché così si dice, di questo gruppo, e è veduto che sono un po' strani, non sono perfetti, assolutamente. Forse qualche volta sarei un po' sgiallofesi, e questi non saranno proprio perfetti, però per me, se noi abbiamo sviluppato il cuore, lo facciamo di dai nostri svoi, in maniera che facciamo sentire i nostri ciacarali, le nostre canzoni, le nostre movenze, ripeto, non sono perfetti, però a me con tutto il cuore se facciamo, e credo che questi diodi. Perciò vi facciamo ringraziarvi e passo la parola a Marina per la nostra preghiera. Grazie. Signore, che tu hai spogliato le tue mani su ogni uomo, che tu hai sapore al nostri viti, al nostro suonare, al nostro ballare. Fas che potete a lungo onorarmi, spartissando via per il mondo, le giorni di essi figli delle nostre terre, di essi bandiere del nostro popolo, di essi stellari delle nostre tradizioni. Dannoci le forze di fissare i nostri figli, dannoci il conforto di sapere di noi, mediante noi, cresci l'amore fra tutti i popoli, senza conflitti. E tu, amare Dio, poi al tuo Dio sulle nostre famiglie, sulle nostre vite, sulle nostre domande, e che rivitassi nelle nostre preghiere l'eterna armonia delle nostre santità, e così per sempre. Non è vero che li seguite, No, io credo che le parole del Presidente abbiano già detto tutto, e quindi io ringrazio anch'io Don Ugo per questa celebrazione e ringrazio tutti voi che avete partecipato. Credo che abbiate capito che questo momento, insomma, lo abbiamo pensato, immaginato e lo stiamo vivendo in maniera partecipata, quindi insomma questo è solo a testimonianza di quanto questa comunità, questa gente, le nostre famiglie abbiano a cuore i gruppi folcloristici, ma il movimento folcloristico in generale. Quindi grazie a tutti voi che siete stati qui presenti assieme a noi e grazie al mio gruppo per aver avuto l'idea, la forza, l'intelligenza e la passione per organizzare questa giornata. Grazie. Se pensate, ecco, senza un paio di adesso, senza aver ridotto in taglia, no. Magari hai un piedano che mi vede, non hai portato a tutti. Il nostro capogruppo è stazione. No. Non lo sa, era menor, quindi un regalo diciamo più grande che mi ha fatto, che non si è fatto.
che venga, al Padre, al Figlio e al Spirito Santo. Finalmente non è semplice. Allora, possono posizionarsi, cioè potete appoggiarvi sul muro perché magari le coppie servono per ballare, perché potete appoggiarli. Allora, a terra c'erano dei cerchi, ma se non li vedete più, ecco. Allora, l'intento è quello di mescolarsi. Posizionano e vi faccio una brevissima presentazione. Allora, quest'oggi sono presenti 10 dei gruppi folcloristici aderenti all'AGFF che faranno questo ballo in comune proprio per dare il senso di unione, di fratellanza e di comunione di ideali. Allora, balleremo la Steyr, che è una danza che è stata donata.
Bravissimi! La bandiera sta subentrando la completa le Roma di nuovo, quello che si è fatto oggi.
applauso per tutti i gruppi riuniti assieme in queste danze. Complimenti a tutti. Salute internazionale. Via.